Andare, camminare, andare, camminare, ascoltare. Sentire, guardare, osservare, capire. Tra essere e non essere. Nidificare. Tra essere e non essere. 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 Iniziare. Sistemare. Sistemare. Seminare. Far nascere. Iniziare. Accogliere. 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 Ospitare. Ospitare. Nidificare. Nidificare. Nutrire. Nutrire. Innamorarsi. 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 Sistemare Affilare Falciare Vivere l'uno accanto all'altro Vivere l'uno con l'altro Cercare Insegnare Imparare Credere Curiosare Cercare Essere Convivere Accudire Proteggere Amare Accudire Grazie a tutti Chi cammina guardi dove cammina Camminare Rispettare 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 Chi vola insegni agli altri a volare Amare Andare Volare Amare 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 Grazie a tutti.